oggi preparo il sugo del pomodoro con ingredienti del mio orto pomodorini aglio e basilico iniziamo ingredienti 4 litri di pomodori 4 once di acqua 4 once di vino rosso basilico cipolla aglio olio di oliva extravergine e sale aggiungere acqua ai pomodori e volare i pomodori circa 10 minuti ciuffare i pomodori per ottenere il succo soffreggere le cipolle e l'aglio in olio di oliva aggiungere il pomodori nella pentola mettere il basilico e sale aggiungere il vino rosso cuocere per due ore abbiamo usato la nostra salsa per il mio piatto preferito la parmigiana di melanzane grazie per guardare grazie a tutti